17:20. Napoli si ferma, attonita, sbigottita, come quella sera del 4 gennaio 2015, quando si diffuse per i vicoli la notizia della morte di Pino Daniele. Anche ieri sera i napoletani si sono ritrovati senza nessun appuntamento in strada, ma non in un luogo qualunque, bensì lì al San Paolo, dove tutto ebbe inizio quel caldo pomeriggio d'estate di un lontano 5 luglio 1984. Un gesto spontaneo, istintivo, quello stesso luogo dove si festeggiavano gli scudetti e le coppe qualche anno fa, dove si esultava e si gioiva. È buio, silenzioso, triste, illuminato soltanto dai fari a LED. Questa volta non ci si può abbracciare, maledetto Covid, ma si può piangere insieme. Si può ricordare un gol, quella punizione a tacconi, il passaggio a Careca nella finale di Coppa UEFA. Si può accendere un lumino, si può fare una preghiera o intonare quel coro che era una sentenza della Cassazione: Maradona e Meglie Pelé. Una notte triste per Napoli. Ognuno ha un ricordo, un aneddoto, una foto, una maglietta da indossare con quella numero 10. C'è chi quel nome lo tiene stampato sulla carta d'identità e pensa ancora oggi che sia il nome più bello del mondo. A da passà la nottata, diceva Edoardo, ma per Napoli, ieri sera, una notte che difficilmente passerà presto. Intitolare lo stadio a Maradona è solo uno dei tanti palliativi. Per alleviare il dolore, per sentirlo ancora vicino, c'è bisogno di tempo, per tramutare le lacrime in un sorriso. Diego meritava un'altra vita, meritava quella passerella al San Paolo che non ha mai avuto e che respirò soltanto nella serata di addio al calcio di Ciro Ferrara, quando rubò la scena, ancora una volta, al suo fido numero 2. Stasera, in un San Paolo vuoto, Diego sarà ricordato da un minuto di silenzio e da un volto sbiadito, proiettato su un maxischermo. Poco, troppo poco per onorarlo. Ma il Covid è riuscito, tra le altre cose, a portare via a Napoli anche l'ultimo saluto, l'ultima lacrima. Quell'addio che Diego meritava e che purtroppo non avrà nell'immediato, ma che siamo sicuri, appena sarà possibile, avrà in ogni strada, piazza, vicolo, basso. Un uomo vissuto a Napoli come una divinità pagana al pari di San Gennaro e forse un pizzico in più, al punto da far scrivere all'immortale Luciano De Crescenzo quella poesia che recita così: San Gennaro, non ti crucciare, tu lo sai, ti voglio bene, ma una finta Maradona squaglio sangue in de vena. E che ste, grazie Diego.